Amore sei stata tu Amore ti giuro non sono stata io Non può essere qui canta canta E' stata lei Hai visto? Eh Giulia che abbiamo litigato Ogni volta però non possiamo andare avanti Abbiamo sempre discussione ogni prima Ho capito Chris però mi stai facendo scendere il latte alle ginocchia Ah scusami Aspetta Oh mio dio E' una bella serata Comunque se c'è qualcosa da bella Ti chiedi? Certo Come fa scherzi? Che ti offro? E' uno scotch Comunque non te l'ho presentato più Ma chi? Mio cuscino Scusami Io ho sempre il latte alle ginocchia 5 4 2 7 9 3 1 Oh ma che stai dando i numeri Si 8 1 2 3 5 2 Eppure a me la pasta piace un casino Oh La pasta mi fa cacare Compa ma che mi ha idea così subito Lei ha ragione mi ha condizionato Perché quello è un maledetto Un indecente Oh compa ma con chi ce l'ha? Ma sei senza filtri Sì E sono finito Compa dimmi una cosa ma a te ti piace Indiana Jones Certo ho tutta la collana Vediamo Guarda Ma solo Indiana Jones No Harry Potter in Strat Trek Vediamo Ma tutte le collane che fu No Ma non ti vergogni Sei stata a letto con tua sorella Tua cugina Tua mamma Compa ma che è successo? Che ha fatto? Un incesto Signorina la carrozza è pronta e il ballo ci aspetta Oh con che stai parlando io sono qua Con la mia dama Complimenti bello comodo Ah si? Purtroppo però non è il mio E di chi è? Divano Non ci credo perché? Compa dimmi una cosa ma tu che segno sei? Non si vede? Acquario Tu Di lanciare Io sono vergine No veramente che ci senti? No niente non ci riesco è troppo complicato Ma che cosa? Non lo riesco a inquadrare No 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 Noi siamo i Fini di argomenti divertenti Matti ma due grandi menti Talmente sono pazzi sembrano stupefacenti Quando si fissa con i punti neri Staticamente li vuole schiacciare Mentre Alessandro